Ormai è consuetudine, sono il terzo anno che realizziamo un presepe, è un presepe particolare perché è un presepe a tema ed è, prevede anche l'inserimento di alcune statuine particolari di Vigili del Fuoco in abiti, in divise, fogge dell'epoca. E sì, è un'iniziativa di beneficenza per cui i fondi che saranno raccolti grazie a questo presepe saranno devoluti all'ADVAR. Io sono Maria Valori, sono la vicepresidente dell'ADVAR, l'associazione che assiste a domicilio i malati inguaribili di cancro, e parallelamente da 12 anni abbiamo anche l'hospice, la Casa dei Gelsi qui in città, in via Fossagera. Noi con i vigili abbiamo molta contiguità, intanto per la loro disponibilità e poi perché la mission, cioè quella di di esprimere solidarietà, di esprimere vicinanza, di esprimere collaborazione nel territorio, in fondo è un po' la stessa. Noi lo facciamo con le persone malate, i vigili lo fanno in tutti i casi di necessità e di urgenza e di emergenza, però ci sentiamo effettivamente molto vicini a loro e loro sono molto vicini a noi. I nostri sono progetti in divenire, nel senso che essendo sensibili e raccogliendo le istanze e i suggerimenti anche che il territorio ci dà, per il momento abbiamo fatto l'ampliamento, però nella nostra incoscienza ottimistica credo che non ci fermeremo. Intanto però portiamo a termine la Casa dei Gelsi, ma speriamo di andare sempre avanti, soprattutto con l'aiuto che il territorio ci dà, con questi riconoscimenti, perché è importante sentire che il territorio ci è vicino, che capisce quello che facciamo e l'intensità con cui si fa. Noi ci sentiamo parte di questa comunità, sentiamo anche la vicinanza del territorio al nostro lavoro, e quindi questo è un modo per restituire qualcosa al territorio e alla comunità, in particolare in questo caso all'ADVAR, questa associazione che svolge un'attività meritoria per la comunità.